Chi è lei che viene a farci vedere le sue danze o scende davanti a Notre Dame? Questa ragazza sposata con me me ne è data il re dei gitani Dimmi se l'hai toccata e se ti ha satanato Nemmeno l'ho sfiorata e mai lo farai C'è un'iscrizione là, un'incisione che non so che cosa sia In quella galleria, ditemi che significa Ananche Lei regna su di te, Ananche in greco ma per noi è fatalità Quasi modo che fa, gli è capitato un guaio Si è fatto arrestare l'idiota, che cosa ha combinato?